Un'altra parte, un'altra parte, un'altra parte. Sbagliato trocemente il peso lì Ma proprio trocemente Aiuto Ho sbagliato trocemente il peso lì Ho sbagliato troppo lì E perché non entro dalla parte giusta E per quello Devi entrare da qua E per la parte giusta ah ah ma va a cagare cazzarola faccio troppo lento basta adesso facciamo il contrario già che sono stanchissimo sì ma questo te lo permette può arrivare impiccato vedi? se arrivi impiccato con le altre fai così contrario spanti lasciala lì e basta tanto la facciamo il contrario adesso tanto la facciamo il contrario passiamo sopra per me ci ammazziamo qua per me ci ammazziamo per me ci ammazziamo ah no cazzarola dovevo chiederla sigaro questa me l'ho dimesticata ah sbagliato sotto ho sbagliato sotto forse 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 è più facile forse forse è più facile al contrario se la calcoli bene lì in mezzo è più facile è più facile al contrario sì di andare su veloce più facile al contrario più facile al contrario pensavo peggio invece no è solo da misurare tanto ma è più facile non ci ammazziamo non ci ammazziamo quando la sono dimenticata guarda devi chiuderla giù la sono dimenticata anch'io prima ho paura più facile più semplice al contrario è solo da guidare bene bene basta pensi che devo andare a bere perché sto morendo